Con questa preparazione il tuo trucco ti dura tutta la notte, qualsiasi cosa tu faccia? Ma dipende cosa fai, dipende come va avanti la serata. Il segreto è in cucina, ti ha detto. Allora, questo è un po' un olio di cocco, zucchero di canna, questo è proprio un scrub che metto anche un po' di limone che vogliamo anche dare un po' di luminosità. Ricordati, meno trucco, meglio è. Io preferisco avere gli occhi tutto sfumato, un po' glitterato, un po' nero e la bocca un po' chiaro. Non dimenticare di sfumare anche sul collo. Bravissimo, vedi, vedi, stai diventando truccatrice, ecco. Allora, fai così. Sempre te. No, ma poi quando ci mettiamo a mascara arriviamo a così, a fare così. Esatto. Questo cos'è? Glitter. Questo è il glitter. Glitter queen, sì. Guarda questo, certo? Bellissimo. Glitter a tutta l'età. Se vuoi sembrare la bocca un po' più grande, devi prendere la matita e si fa al bordo, ma un pochino più grande e prende… Questo però è dello stesso colore della tua pelle. No, un filettino di scuro. Vedi che già la bocca sembra un po' più grande, ma è naturale. You have to have glitter. E spazzoli le sopracciglia. E' importante anche di allungarli, che devono essere tipo così con l'occhio, ok? Non ci vuole tre ore per truccarsi sette paia di ciglia. Ok, tanto io faccio sempre un pochino sopra così e lui mi fa, fai così, chiudi e lo tiri su. Wow, effetto. Per finire, dobbiamo anche finire, io metto con Randy's Beauty Secrets, è un'acqua termale. Questa è una linea cosmetica di Randy's. Una glitter! Woo! Are we glittery? Are we glowy? Are we pretty? Are we ready? Adesso mi vado a vestire!